Il sabato del villaggio di Giacomo Leopardi. La donzelletta viene dalla campagna in sul calar del sole, col suo fascio dell'erba, e reca in mano mazzolin di rose e viole, onde, siccome suole, ornare ella si appresta di mani, al dì di festa, il petto e il crine. Siede con le vicine sulla scala a filar la vecchiarella, incontro là dove si perde il giorno, e novellando vien del suo buon tempo, quando ai dì della festa ella si ornava, ed ancor sana e snella, solea danzar la sera intra di quei che ebbe compagni dell'età più bella. Già tutta l'aria imbruna, torna azzurro il sereno, e torna all'ombra giù dai colli e dai tetti, al biancheggiar della recente luna. Or la squilla da segno della festa che viene, e da quel suon diresti che il cor si riconforta. I fanciulli gridano sulla piazzola in frotta, e qua e là saltando fanno un lieto rumore. E intanto riede la sua parca mensa, fischiando il zappatore, e seco pensa a dì del suo riposo. Poi, quando intorno è spenta ogni altra face, e tutto l'altro tace, odi il martel picchiare, odi la sega del legnaiuol che veglia nella chiusa bottega la lucerna, e s'affretta e s'adopra di fornir l'opra, anzi il chiarir dell'alba. Questo di sette è il più gradito giorno, pien di speme e di gioia, di man, tristezza e noia, recheran l'ore, e dal travaglio osato ciascuno in suo pensier farà ritorno. Garzoncello scherzoso, cotesta età fiorita, è come un giorno d'allegrezza pieno, giorno chiaro, sereno, che precorre alla festa di tua vita. Godi, fanciullo mio, stato soave, stagion lieta e cotesta. Altro dirti non vo, ma la tua festa, ch'anco tardi a venir, non ti sia grave.